prigioniero anche tu di questo mare. Scompari tutto insieme alle tempeste della voce. Maldestra, disordinata, nel gorgo del tuo sguardo scendo. Un acino per volta, prima le labbra, le stanze, i giorni e la pioggia, poi tutte le erbe, le conchiglie, le ombre, e i comignoli accesi. E infine l'acqua, le tue rose e le tue forme si fanno inchiostro denso e vivo dentro cui, senza grumi e catene, rinasco ancora. Prigioniera nella gola di un bacio senza fine. È appena accennato.